Ciao a tutti. Le incongruenze non finiscono neanche le manipolazioni di ufficio. Allora, oggi avevo l'appuntamento con la ACLI Trentina che aveva preso questo appuntamento è la Lorenza che si era occupata, quelle che ho mandato anche il messaggio, ho pubblicato anche il messaggino sul mio Facebook che mi consigliava di fare la domanda per l'assegno provinciale chiedendo gli arretrati come forfait. Io vi ho spiegato che non lo farei prima perché 600 euro non, sono sempre soldi ma non cambiano la mia vita, principalmente se io devo fare un forfait. E perché appunto fra qualche anni si possono esserci delle implicazioni con l'agenzia dell'entrata, perché dichiaro un qualcosa che non è del tutto veritieri solo per forzare il sistema e quindi ho rinunciato. Però oggi c'era l'appuntamento per chiedere la domanda unica per l'agevolazione tariffaria del servizio di diritto e studio all'infanzia, che traducendo, invece di pagare 4,95 al giorno per la mensa del mio figlio, io torno a pagare quello che ho pagato fino a febbraio di 2025, che era 2,93 euro, mettiamo così. L'ACLI, che vi spiego, l'ACLI Trentina rappresenta, a me era sempre piaciuto l'ACLI, infatti la falsità del padre del mio figlio è talmente grande che sono stata io a dire a lui vai ad ACLI che loro lì hanno un sportello per aiuto per le persone sovraindebitate. Assim, è incredibile come tutti i miei sani consigli a lui ha usato contro di me. È incredibile. Comunque, a parte questo, l'ACLI è l'ACLI Trentina. E poi l'ACLI mi piaceva perché da autonoma diciamo che è quella più propensa ad aiutare gli imprenditori. Io già avevo sentito in passato che l'ACLI era molto razzista, però tutto sommato io non avevo mai percepito questo. Adesso me ne accorgo perché io non avevo percepito prima, perché comunque le volte che io mi ero rivolta all'ACLI eravamo un nucleo familiare, io e lui, quindi c'era l'italiano di mezzo, quindi in pratica loro mi trattavano bene perché c'era l'italiano di mezzo. Da un momento che io adesso non ho l'italiano di mezzo, è quella cosa, è la zanzara da eliminare. E quindi l'appuntamento che io avevo oggi con loro per fare questo, mi hanno chiamato con la faccia più liscia, mi hanno detto dobbiamo spostare, il spostamento più vicino è per il 24 novembre. Adesso è una questione di logica. Voi capite che loro perseguitano le madri, voi capite che stanno giocando per rovinarmi completamente, loro mi vogliono rovinata di modo che io accetti le loro condizioni, cioè la genitorialità condivisa. Cara servizio sociale, cara ACLI Trentina, sì, l'ACLI Trentina, un'altra cosa che dovete capire, l'ACLI Trentina è legata alla cooperativa, al site, che è la cooperativa, una di quelle più grandi di Trento, più grandi e più influenti. E anche la Coop, il famoso site, è legato anche alle forze degli ordini dei carabinieri. È un sponsor per tanto è che i cartelli di violenza sulle donne trovi tra gli sponsor loro. Insomma, è come ho detto, io sono in mezzo, assim, io sto combattendo, non sono Don Chisciotte, per questo che io combatto fidandomi del potere di Dio che è più grande di qualsiasi uomo, delle persone oneste che esistono ancora, perché in mezzo a questa confusione ho conosciuto delle persone che assim, Carla, in mezzo a loro ci sono anche gli onesti e quindi io mi rivolgo agli onesti. E stanno pilotando ogni informazione. Comunque il succo è
che loro volevano spostare al 24, ho detto ok, cancella tutto, adesso spiegatemi come io, senza avere un lavoro fisso, una entrata fissa, al contrario del suo padre, posso continuare a pagare quasi 5 euro al giorno di mensa del mio figlio. Morale della favola, sono passata nel primo caffè che ho trovato, loro hanno controllato, hanno detto no, ma lei ha tutto, l'ICE, FIS, deve solo fare la domanda. Io sì, loro mi hanno ricevuto subito, immediatamente, e hanno fatto la domanda, quindi da ottobre torno a pagare il normale. Però la cosa dai schifo è che sì, loro hanno individuato l'ultimo ICEF che ho fatto, però sai che cosa hanno fatto quelli dell'ACLI? Mio figlio è residente ufficialmente con me, assim, è sempre stato residente con me, ma nel senso che quando ci siamo spostati dalla VIS, lui è venuto con me. La prima cosa che ho fatto, mi sono rivolta alla questura per dichiarare dove stavo portando il minore, proprio per evitare che il suo padre facesse quello che a giugno, questo era aprile, che a giugno la famosa la femmina Nadia ha fatto, cioè denunciarmi per sottrazione di minori. Non poteva assolutamente, ripeto, perché intanto fino a marzo eravamo residenti alla VIS, io ero l'intestataria della scheda, mio figlio faceva parte del mio nucleo familiare, era il suo padre il convivente. Quando mi sono spostata dalla VIS, io sono venuta a Trento con contratto regolare, ho fatto richiesta regolare di cambio di residenza per me e per mio figlio. La richiesta è stata accolta dall'anagrafe nazionale ad aprile, quindi in nessun momento mio figlio è stato sottratto da nessuno. E loro sono stati talmente, la manipolazione di ufficio è talmente grande che l'aggiornamento dell'ICEF che ho dovuto fare per avere l'aiuto straordinario della provincia, credete che loro hanno lasciato ancora come in residenza la VIS, anche se a me hanno stampato i dati giusti, ma al sistema hanno mandato ancora la vecchia residenza. E insomma, se era per l'ACLI, ok? Per questo dico che c'è di mezzo la zampettina del suo padre. Un po' già avevo capito per il modo che mi hanno trattato in tutti questi mesi, voi non avete idea di come loro mi hanno trattato. Secondo, perché appunto l'ACLI ha a che fare col site, e terzo perché il papà di mio figlio è italiano. E comunque la buona notizia è che sono riuscita comunque a fare la domanda da un altro caffè, ma poi sono andata anche a sapere che fine ha fatto la mia domanda di aggiornamento di permesso, perché appunto ho cambiato residenza con il cambio della legge, eccetera, eccetera, eccetera. Il ragazzo ha detto, no, guardi, da questa data qua sono 7 mesi. Allora, non discuto con questo ragazzo perché appunto lui non c'entra niente, però ripeto, anche lì abbiamo una manipolazione di ufficio. Chissà che cosa loro hanno fatto con le 80 pagine, perché erano 80 pagine di documentazione che quando io ho presentato la domanda di aggiornamento, quella era la mia situazione reale, cioè un reddito di circa 23-24 mila euro annuo. La residenza è cambiata, però assolutamente regolare, la iscrizione nella Camera del Commercio, la macchina che io avevo, insomma tutto, la mia situazione reale. E che cosa è successo? Che guarda caso, da quando ho presentato la domanda fino adesso, ho dovuto vendere la macchina, la Camera del Commercio mi ha mandato quella letterina dicendo che insomma togliendo la mia licenza, quando allegando che
alegando dei controlli che si vede che è una bugia. Prima perché, ripeto, come agente rappresentante di commercio eu ho iniziato 2023, ok? Quindi i controlli sono dopo 5 anni, quindi la mia qualifica non poteva essere controllata in 2 anni. Uno. Secondo, io ho fatto la dichiarazione, è tutto normale, tutto regolare. E la unica cosa che eu non ho ancora fatto è la dichiarazione di reddito di questo anno riferenti all'anno scorso, quindi non c'era alcuna irregolarità nella mia partita IVA, nella mia qualifica di agente rappresentante di commercio, non c'è alcuna, anche perché ricordate, io non lavoravo per cooperativa locale, no, io lavoravo per una multinazionale, il gruppo alimentare San Carlo SPA. Quindi la manipolazione di ufficio all'interno della Camera del Commercio, anche lì c'è e come c'è. Insomma, io ho parlato, effettivamente farò la denuncia di persecuzione, qualcosa del genere, insomma mi ha dato il numero. Io devo fare assolutamente, perché quello che stanno facendo con me è letteralmente mi stanno perseguendo, di modo che io risulti completamente inidonea da tutti i punti di vista. E poi oggi sono andata di nuovo nel tribunale minorile a fare la richiesta del ritiro degli atti. Allora il giudice ha portato con sé gli atti, tutti gli atti. Quindi loro non hanno potuto farmi vedere la versione cartacea, perché io come parte avevo diritto di consultare e il giudice ha portato con lui, quindi è disponibile solo online, in via telematica. Ieri ho provato a entrare, però loro chiedono gli SPID, non fanno entrare con la CIE. Gli SPID l'ho cancellato perché il mio SPID era quelli della posta, che anche quelli sono nate delle irregolarità, che probabilmente è stato tramite quelli mio SPID, il dispositivo che ho fatto anche nell'altro video, ho spiegato bene che loro sono entrati nella mia cartella clinica per mettere quelli falso referto, e c'era l'opuscolo proprio delle adozioni a Trento, alle famiglie trentina e sia anche internazionale. Allora, per voi non è chiaro, ma per me è chiarissimo, ma proprio chiarissimo. Ho sì molta paura che mio figlio finisca in un sistema di traffico di bambini legalizzati, perché nel palazzetto che io abitavo, ripeto, erano tutti napoletani. Uno di loro ha a che fare con le forze dell'ordine, tutti mischiati con associazione, mischiati con Ministero dell'istruzione. Ci sono delle persone dell'America Latina, e quando mi hanno invitato a pranzare con loro, mi hanno fatto tante domande, però una di quelle mi ha colpito di più. Erano molto, molto preoccupati, per questo dico, ci sono i collegamenti, dovete cercare i collegamenti. Mi hanno fatto delle domande riguardo la nazionalità di Ottavio. I parenti di quella dell'America Latina, l'America Latina però non Brasile, ha raccontato che ha dei parenti nell'ufficio notaio del loro paese, e che di un modo molto facile loro riescono a, insomma, creare i famosi certificati. Insomma, dovete assolutamente tutela dei bambini. Se volete tutelare mio figlio, vi prego al giudice o a chi si occupa veramente di tutela del bambino, lasciatemi la responsabilità genitoriale del mio figlio, perché la probabilità che mio figlio finisca in una tratta di bambini è enorme, per tante ragioni, perché è un dato di fatto, c'è la mafia del sud di mezzo. Secondo, perché mio figlio è bianco. Se lui fosse negrettino, nessuno voleva, però mio figlio è bianco. I bianchi nella tratta dei bambini valgono molto di più. E non ne parliamo il traffico di organi, che questo anche mi preoccupa molto, data la situazione che si trova la ALS
da tutti i punti di vista. E, insomma, prego novamente, fate i vostri accertamenti, perché io sto raccogliendo tutte le prove possibili e immaginarie che quegli atti che sono in mano al giudice Pietrapiana, allora metà almeno il 50% delle informazioni sono alterate completamente e le altre metà sono raccontate forse di un modo non tanto preciso, e che la malafede è partita comunque dal comune dell'assistenza sociale di Lavis, dai carabinieri di Lavis. La malafede è partita di persone che si trovano negli uffici di Lavis, che dopo hanno trovato negli uffici di Trento la rabbia di una situazione che loro non conoscono la verità e hanno preso parte secondo la versione del padre del mio figlio, ma che ricordate, il padre del mio figlio ha legami politici e mafiosi che assim, e poi c'è che anche questo ho fatto presente, continuo a fare presente, il discorso razziale. È inutile che fate i sorrisini a me. Io so chi è vero e so chi non è vero. Io so chi è razzista e so chi non è. Non vi giudico per il vostro razzismo, come già vi ho detto 300 milioni di volte, perché anche quando non volete essere, esiste una memoria genetica che vi spinge a essere. Però in questo momento l'unica cosa che io chiedo è: lasciate me e mio figlio in pace, perché se c'è una cosa che Ottavio non è un bambino abbandonato. Punto, da nessun punto di vista. I vostri problemi con me, con il mio modo di essere, con il mio naso in su, anche se sono una negrettina, allora assim, venite da me, non colpite il mio figlio per colpire me.